Un saluto cordiale e benvenuti e benvenute. Oggi ci addentriamo in una tecnologia fondamentale, una di quelle che, pur lavorando dietro le quinte, sta rendendo i giganteschi modelli di intelligenza artificiale davvero accessibili a tutti. Parliamo della quantizzazione. Vedremo insieme qual è il problema di fondo che va a risolvere, come funziona nel dettaglio, quali sono le strategie principali, i vantaggi, i rischi e alla fine come sta di fatto cambiando il nostro accesso all'IA. Allora, iniziamo subito. Partiamo dal problema fondamentale che i grandi modelli linguistici, i cosiddetti LLM, ci mettono di fronte. I moderni modelli di IA sono potentissimi, non c'è dubbio, ma sono anche enormi, talmente grandi da scontrarsi con quello che in gergo viene chiamato il muro della memoria. In pratica, la difficoltà fisica di caricare e gestire questi colossi sull'hardware che abbiamo a disposizione. Ecco, questa citazione rende benissimo l'idea della scala del problema. Stiamo parlando di sistemi che richiedono risorse a dir poco immense. E questa slide ci dà una misura molto concreta. Un modello come l'Amma 3, per esempio, ha 70 miliardi di parametri. Ogni parametro, in parole semplici, è un numero che rappresenta la forza della connessione tra i neuroni del modello. Se ognuno di questi 70 miliardi di numeri occupa 4 byte, un rapido calcolo ci dice che il modello, così com'è, richiederebbe quasi 280 gigabyte di memoria solo per essere caricato. Una dimensione del genere rende praticamente impossibile far girare questi modelli sull'hardware che usiamo tutti i giorni, creando di fatto un'enorme barriera all'accesso. E se ci fosse un modo per, diciamo così, restringere quel supercomputer? Beh, è proprio qui che entra in gioco la nostra soluzione. Questa soluzione è appunto la quantizzazione. In sostanza è una tecnica di compressione che va a ridurre la precisione dei numeri che compongono il modello. Invece di usare numeri con tantissime cifre decimali super dettagliati, li si approssima con delle rappresentazioni più semplici e soprattutto molto più compatte. In pratica, la quantizzazione trasforma quel supercomputer gigantesco e affamato di energia in qualcosa di infinitamente più gestibile. L'analogia è perfetta, la stessa potenza di calcolo, ma in un formato che possiamo tenere in mano. E questa slide mostra l'impatto in modo chiarissimo. Guardate la riduzione drastica per un modello da 70 miliardi di parametri. Partendo da una precisione a 16 bit, che è già una mezza precisione, servono 140 giga. Se lo quantizziamo a 8 bit, dimezziamo lo spazio, a 70. E scendendo a 4 bit, arriviamo a circa 38 giga. Parliamo di una riduzione di quasi il 75%. Ok, ma come si ottiene questo risultato? Vediamo un po' più da vicino come funziona questo processo. L'idea di fondo è ridurre la granularità, la ricchezza dei numeri che rappresentano i parametri del modello. È un po' come ridurre il numero di colori in un'immagine. Un numero a 32 bit può rappresentare circa 4 miliardi di valori diversi, una precisione altissima. Un intero a 8 bit, al contrario, ne può rappresentare solo 256. Certo, si perdono un po' di sfumature, ma il guadagno in termini di efficienza è semplicemente enorme. Questa conversione quindi non solo riduce l'uso della memoria, ma accelera anche moltissimo i calcoli. Ora, per decidere quando applicare questo processo, esistono due strategie principali. La scelta è tra la quantizzazione post-addestramento o PTQ e l'addestramento consapevole della quantizzazione o QAT. La PTQ è la via più semplice e veloce. Si prende un modello già addestrato e lo si comprime. È rapida, economica e perfetta per un'implementazione veloce. La QAT invece è un approccio più sofisticato. La quantizzazione viene integrata direttamente nel processo di addestramento. Costa di più, richiede più tempo e i dati originali, ma permette al modello di imparare a lavorare con la precisione ridotta, ottenendo alla fine un'accuratezza decisamente superiore. Quindi, per semplificare, la PTQ è la scorciatoia, mentre la CAT è il percorso più lungo ma che porta a risultati migliori. Chiaramente, come per ogni cosa, nessuna soluzione è perfetta. Ci sono sempre dei compromessi da valutare. Partiamo dai vantaggi, che sono tanti e molto concreti. La dimensione del modello si riduce drasticamente. L'inferenza, cioè la velocità con cui il modello ci dà una risposta, diventa molto più rapida. Il consumo di energia crolla e tutto questo porta al vantaggio più grande, l'accessibilità. Finalmente si possono eseguire questi modelli su hardware comune, come laptop e smartphone, democratizzandone di fatto l'uso.
Però è importantissimo capire anche l'altro lato della medaglia. C'è un'inevitabile, anche se piccola, perdita di accuratezza. Se si esagera con la compressione, questa perdita può diventare significativa. I modelli diventano anche più sensibili ai cosiddetti outlier, cioè valori molto diversi dal resto, e possono essere più vulnerabili a certi tipi di attacchi informatici. L'implementazione, quindi, è un'operazione delicata che richiede un bilanciamento molto attento. Nonostante queste sfide, l'impatto generale della quantizzazione è a dir poco trasformativo. Sta davvero cambiando chi può accedere all'intelligenza artificiale avanzata e come può utilizzarla. La quantizzazione non è solo una tecnica di compressione, è un pilastro per il futuro dell'IA. Come dice molto bene questa citazione, è l'anello che collega la teoria astratta alla pratica di tutti i giorni. Ecco, il punto cruciale è proprio questo. La quantizzazione è la tecnologia chiave che sta spostando l'intelligenza artificiale più avanzata dai data center, accessibili a pochi, per portarla direttamente sui nostri dispositivi quotidiani. Dunque, per riassumere questo nostro percorso, abbiamo visto che il problema di partenza è il muro della memoria, con modelli di IA troppo grandi. La soluzione è la quantizzazione, che li rimpicciolisce riducendo la precisione dei loro parametri. Abbiamo visto i due metodi principali, PTQ e QAT, e capito che c'è sempre un compromesso da fare tra efficienza e accuratezza. Ma l'impatto finale è chiarissimo: rendere l'intelligenza artificiale potente e finalmente accessibile a tutti. Grazie per aver seguito questa analisi.